Il nostro scopo fondamentale è capire l'importanza della parola di Dio. Today we want to study 2 Timothy chapter 2. Our aim is to study the importance of the Word of God. Dal versetto 1 dice: tu dunque, figlio mio, fortificati nella grazia che è in Cristo Gesù. E le cose che hai udito da me, in presenza di molti testimoni, affidale a uomini fedeli che saranno capaci di insegnarle anche ad altri. Tu dunque sopporti l'afflizione come un buon soldato di Gesù Cristo. Nessuno che presta servizio come soldato si mischia nella faccenda della vita se vuole piacere a colui che l'ha arruolato. Similmente, se uno compete nelle gare atletiche, non riceve la corona se non ha lottato secondo le regole. Alleluia. Prima cosa che Paolo dice in qui, attraverso lo Spirito Santo: fortificati nella grazia. Domenica scorsa ho fatto un insegnamento Zoom, che mi hanno invitato in Zoom, una comunità cristiana, per insegnare ai giovani sull'importanza di unità fra i cristiani. Io le ho detto che una delle cose che ti aiuta a vivere una vita santa è capire l'importanza della grazia, perché per la grazia non è per la nostra forza. Quindi dice: fortificati in grazia di Dio. The first thing that Paul states in these first verses of 2 Timothy chapter 2 is that we should be fortified in the grace of God. E poi in versetto 2 dice: le cose che hai udito da me, in presenza di molti testimoni, affidale a uomini fedeli. Dice di insegnare gli altri, che saranno capaci anche loro di insegnare gli altri, perché siamo tutti insegnanti. Una madre può insegnare i figli, una padre può insegnare i figli. Then he says to teach other people so that they can teach other people too. Alleluia. Perciò siamo tutti insegnanti. Hence we are all teachers. C'è qualcuno che imparerà da te. There is someone that can learn from you. In versetto 3 dice una cosa che molti cristiani non gli piacciono, però è importante. Tu dunque sopporti afflizione come un buon soldato di Gesù Cristo. Verse 3 states that we should support affliction like a good soldier of Christ. Nessuno che presta servizio come soldato si mischia nelle faccende della vita se vuole piacere a colui che l'ha arruolato. Vuole dire, noi siamo soldati di Cristo, non dobbiamo essere troppo presi da cose di questo mondo, da distrazione, dal comportamento della gente, affinché noi possiamo piacere a Dio. In the fourth verse, he tells us that we are the soldiers of God, and that in order for us to be pleasing to God, we have to detangle ourselves from the pleasures of this life. Alleluia. Amen. In versetto 6, leggiamo ancora altri versetti, poi analizziamo. In versetto 6 dice: l'agricoltore che lavora duramente deve essere prima a godere i frutti. Versetto 7: considera le cose che ti dico, e il Signore ti dia intendimento in ogni cosa. Questo è molto importante, che Dio ci dà intendimento. Ricordati che Gesù Cristo, della stirpe di Davide, è risorto dai morti secondo il mio Vangelo, per il quale io soffro afflizione fino a portare le catene come un malfattore, ma la parola di Dio non è in catena. Perciò io soffro ogni cosa per gli eletti, affinché essi ottengano la salvezza che è in Cristo Gesù, insieme alla gloria eterna. Alleluia. Qui in versetto 6 è molto incoraggiante, mi ha sempre incoraggiato. Dice: l'agricoltore che lavora duramente deve essere il primo a goderne i frutti. Questo rende meglio in inglese, perché questo ci fa capire che quando noi lavoriamo per Dio, prima avere i benefici siamo noi. Verse 6 that states that the husbandman that laboreth must be the first partaker of the fruit helps us understand that even as we serve Christ, the first people to benefit from this is us. In versetto 7 parla di intendimento. Intendimento è molto importante. Non basta ascoltare la parola, è giusto avere rivelazione e intendimento. In verse 7 he states that the Lord should give us understanding in all things. In versetto 10 invece mi ha sempre toccato molto quando leggo lettere che ha scritto Paolo, ci fa capire un po' la mente che aveva Paolo. Paolo dice una cosa che fa molto riflettere: io soffro ogni cosa per gli eletti. Paolo pensava sempre ai fratelli, una cosa che manca oggi in molti cristiani. In
In verse 10, Paul says that he endures many things for the elect, which means that he thinks so much about the brethren in Christ, which is something that most Christians do not do. Questo lo vedi in quasi tutte le lettere di Paolo, parla sempre, preoccupa, dice ai Colossesi: da quando ho sentito questo, prego sempre per voi, che Dio ci dà questo, prega per gli Efesini, quanti fratelli pregano per la comunità cristiana? In most of his letters, you hear him saying that he's praying for the church, praying for the church of Colossae, the church of Ephesus, the church of Corinth, and you ask yourself, like in today's world, how many Christians pray for their fellow brethren? Alleluia. Amen. Leggiamo versetto 11. Questa parola è fedele perché se siamo morti con lui pure vivremo. Alleluia. Se perseveriamo, regneremo pure con lui. Se lo rinneghiamo, egli pure ci rinnegherà. Se siamo infedeli, egli rimane fedele perché egli non può negare se stesso. Questo è bellissimo. Gesù è sempre fedele. Amen. In versetto 14 ricorda loro queste cose, scongiurandoli davanti al Signore a non fare dispute di parole che non giovano a nulla, se non per sovvertire coloro che ascoltano. Alleluia. Amen. Volevo commentare questi. Il versetto 13 è molto illuminante. Dice: anche quando noi siamo infedeli, Gesù è sempre fedele. The verse 13 is very enlightening because it says that even when we are unfaithful, Jesus remains unfaithful because he cannot deny himself. Alleluia. Amen. È molto importante il versetto 15. Dice: studiati di presentare te stesso approvato davanti a Dio, operaio che non ha da vergognarsi, che tagli rettamente la parola. Ci incoraggia a studiare, questo per me è come un comandamento. Ma evita i discorsi profani e vani, perché fanno progredire nell'impietà. Evita i discorsi profani e vani, i discorsi che non eleva nessuno, delle parole e pensieri che non aiutano nessuno. In versetto 17 dice: e le parole di questa andrà rodendo come la cancrena, fra costoro sono Imeneo e Filetto, i quali sono sviati dalla verità, dicendo che la resurrezione è già avvenuta, e sovvertono la fede di alcuni. Alleluia. La cosa importante che vorrei commentare qui è il versetto 15. Studiati di presentare te stesso. Questa è una cosa che bisogna fare per se stesso. Un operaio che non ha da vergognarsi. Vuol dire quando non conosci la parola c'è da vergognarsi. Here Paul says that we should study so that we can be approved by God, a workman that is not ashamed, meaning that if we do not study the word of God, there is something to be ashamed about. Che tagli direttamente la parola. Amen. Vuol dire che tu sai qual è dottrina, qual è comandamento, qual è precetti, qual è la storia che racconta chi Dio è. That we should rightly divide the word of God, meaning we should know the doctrine of the teachings and what God wants us to know. Alleluia. Amen. Adesso noi andiamo avanti. Versetto 19 è molto fondamentale. Tuttavia il saldo fondamento di Dio rimane fermo, avendo questo sigillo. Il Signore conosce quelli che sono i suoi e si ritraga dall'iniquità a chiunque nomini il nome di Cristo. Questo è molto importante. Chiunque che nomini il nome di Cristo, che si ritraga dall'iniquità. Alleluia. Amen. Versetto 20. Alleluia. Amen. Ora in una grande casa non vi sono soltanto vasi di oro e d'argento, ma anche di legno e di terra. Gli uni sono ad onore, gli altri a disonore. Se dunque uno si purifica da queste cose, sarà un vaso ad onore, santificato e utile al servizio di padrone, preparato per ogni buona opera. Alleluia. Ora fuggi la passione giovanile, ma persegui la giustizia, la fede e l'amore. Questo è meraviglioso. Amen. Ci sarebbe tanto da commentare qui, ma non posso commentare tutti. Amen. Qui io dico, vorrei commentare versetto 19.
Dice: chi nomina il nome di Dio si ritragga dall'iniquità. Cosa è iniquità? Continuare a fare una cosa sapendo che è sbagliata e continuare a farla. The Bible says here that in verse 19 that let everyone that nameth the name of Christ depart from iniquity. What is iniquity? Iniquity is continuing in conscious sin. Alleluia. Amen. Qui ci dice una cosa molto illuminante, che non è Dio che decide chi è vaso di onore e chi è vaso di disonore. Se tu ti purifichi, tu diventi vaso di onore. In verse 21, he says something that is very important, that it's not God that decides who is a vessel unto honor or unto dishonor, but that if we purge ourselves, we'll be vessels unto honor, and if we do not, we'll be vessels unto dishonor. E quando uno è preparato, diventa vaso di onore ad una buona opera, perciò dipende da noi se vogliamo essere vaso di onore o vaso di disonore. And so it depends on us if we want to be vessels of honor or vessels of dishonor. Alleluia. Amen. Qui in versetto 22 dice: fuggi passione giovanile. Questo non ha bisogno di commento. Persegui la giustizia, la fede e l'amore, e la pace con quelli con cuore puro in bocca del Signore. Questo è un consiglio per tutti noi. Cerchiamo di camminare in giustizia, cerchiamo di camminare in amore, cerchiamo di camminare in fede. Paul says here in verse 22 that we should flee all those lustful, youthful lusts and try to walk in righteousness, in faith, in love, and in peace with all men. Alleluia. Amen. Il versetto 23 è un consiglio per tutti. Dice: evita inoltre le discussioni storte e insensate, sapendo che generano contesi. Questa cosa lo dice 2 volte in questo libro. In questo capitolo c'è 2 volte a questa cosa, di evitare discorsi inutili, parole che non servono niente a nessuno. In versetto, alleluia, 24 dice una cosa che piace molto a me: ora un servo di Signore non deve contendere, ma deve essere mite verso tutti, atto ad insegnare e paziente nelle offese subite. Paziente nelle offese subite, perché offese verrà, Gesù ci ha ammonito. Alleluia. Amen. Non devi contendere, perché contendere non è carattere di cristiani. Contendere vuol dire litigare. Litigi, contenzione, argomenti non sono carattere dei cristiani. Infatti la Bibbia dice che il nostro parole deve essere salato di sale. Paul says here in verse 24 that we should not contend with men, meaning we should not get angry, we should not argue, that we should be gentle with all men, apt to teach, and very patient. Anche quando noi subiamo l'offesa, dice di essere pazienti. To be patient even when we are offended. Perché quando sei offeso è lì che sai quanti Cristi è rimasti in te, quanti di te è rimasto. Because it's when one is offended that we understand how much of Christ is in he or she. Finché uno non ti offende, tu dirai: ah, io voglio bene questa sorella, questo fratello, aspetta che ti offende. Until someone annoys you, you might not know how much you love them. Alleluia. Amen. Leggiamo l'ultimo versetto, prendiamo due domande. In versetto 25 dice: ammaestrando con mansuetudine gli oppositori, perché ci saranno sempre oppositori, semmai avvenga che Dio concede loro di ravvedersi per riconoscere la verità e ritornino in se stesso, sottraendo dal laccio di diavolo che li aveva fatti prigionieri perché facessero la sua volontà. Oh, ci sarebbe tante cose da dire qui. Alleluia. Amen. In questa parte ci sarebbe tantissime cose da dire, ma non lo faccio per tempo. Qui ci sta facendo capire che le persone che ci oppongono sono già in mano a Satana. Paul makes us to understand in verse 26 that most people that oppose us are already in the hands of Satan. Quando le persone ci oppongono, ci offendono, noi pensiamo che si tratta di loro. No, a quel momento spesso sono strumenti in mano a Satana. Sometimes when people offend us or act wrongly towards us, we might think that they are the ones, but most likely they are instruments in the hands of the devil. Ecco perché Dio dice di essere paziente con loro, non perché hanno ragione, affinché magari con quell'amore tu puoi sottrarli dalla mano di Satana. That's why God says that we should be patient with them, not because they are right, but in such a way that the love that we have for them will take them out of the hands of the devil. Alleluia. Amen. Perciò quando uno si comporta male, non pensare, per quando fa male le offese subite, non pensare alle offese, pensa anche a quello che ti sta offendendo, come è messo.
Hence, sometimes when someone offends you, don't think only about the offense, but try to think also about the other person doing this thing, where they are. Perché quando uno si offende non è perché ha ragione, è perché spesso sta già male. Because sometimes when someone offends you, it's not because they are right, but because they are already feeling bad. Questo non vuole dire che sta giustificando loro. It's not to say that you're justifying their Sta actions. agendo con amore e compassione, anche se tu puoi apparire stupido. You're acting in love and compassion, even if you might seem stupid. Alleluia. Amen.